eccoci ancora qua. Disturbo? Volevo fare un gioco con voi, tutti assieme. Però per fare questo gioco ho bisogno di un volontario. Buon pomeriggio, un saluto a tutti, benvenuti a questa festa dei nonni 2018. Un grazie, un saluto particolare a tutte le nonne e i nonni che sono qui presenti, perché questa festa è con loro e per loro. Quindi un applauso grande. Adesso un altro grande applauso per tutti i nonni e le nonne che non sono qui in questo momento perché sono a casa ammalati, perché sono impossibilitati a camminare, ad uscire, perché sono soli, perché non hanno potuto venire. E poi soprattutto un grande applauso a tutte le nonne e i nonni che non ci sono più, ma credo che ognuno di noi conservi nel cuore un ricordo. E d'altronde la festa dei nonni, che viene celebrata in Italia il 2 ottobre tutti gli anni, è stata voluta proprio dal comune di Noceto, che è un comune in provincia di Parma, proprio il 2 ottobre perché il 2 ottobre la liturgia cattolica festeggia gli angeli custodi, e chi assomiglia di più agli angeli custodi nelle nostre famiglie dei nonni? Nessuno, credo. Quindi è una data azzeccatissima e giusta. Bene, siamo arrivati al momento forse più atteso di questo pomeriggio. Dovete sapere che tante nonne hanno aderito alla nostra richiesta fatta ancora a luglio di prestarci qualche abito della loro giovinezza. E quindi tutti gli abiti che sfileranno ora sono abiti originali degli anni 50, 60 e primi anni 70. E ringraziamo quindi tutte le nonne che gentilmente si sono prestate si sono anche prodigate a farci avere i loro abiti. Non abbiamo potuto usarli tutti per motivi di tempo, abbiamo dovuto fare una selezione in base agli anni e in base anche al momento del loro utilizzo nella loro giornata, quindi gli abiti da giorno, gli abiti da pomeriggio, poi gli abiti da sera. E una cosa che tengo a sottolineare: la giuria che vi ho presentato prima darà il proprio voto agli abiti. Sono gli abiti in gara, non sono le modelle. Quindi non importa quanto alte, quanto belle, quanto giovani più o meno siano le modelle, perché è una gara di abiti e quindi sono gli abiti a essere valutati. Ad ogni modo la gara serve solo per dare un po' di pepe, un po' di suspense al momento. In realtà tutti gli abiti hanno già vinto e tutte le nonne che ce li hanno prestati hanno già vinto. Abbiamo quindi vicino a me la direttrice artistica di questa sfilata che ha selezionato gli abiti, ha seguito passo passo tutti gli abbinamenti, gli outfit come li chiamano adesso, e quindi ha vestito, ha aiutato ad acconciare, ha preparato le ragazze che sono tutte volontarie, tutte che si sono prestate con tanta allegrezza, tenerezza, allegria a questo momento, e quindi accogliamo intanto con un bel applauso Katia. Katia, se vuoi presentarti e anche raccontarci brevemente come è nata questa tua passione per la moda, ti cedo il microfono. Buonasera a tutti, grazie Emanuele, intanto e grazie a tutti voi di essere presenti. Mi chiamo Katia, abito a Campolongo Maggiore e mi diletto nella poesia, scrivo poesie, scrivo canzoni e mi piace cantare soprattutto le canzoni datate. Volevo ringraziare appunto per aver avuto questa bellissima possibilità. Ho lavorato con ragazze volontarie, appunto come diceva Manuela, sono state bravissime e la passione per la moda nel 2014 sono arrivata seconda al concorso nazionale di Miss Mamma Italiana e da lì è cominciata proprio una passione per la moda. Ecco.
facile da iniziare. Chiamiamo l'abito numero 1. Elisa indossa un classico abito della domenica, un abito rosa, siamo negli anni 50. Abito numero 2. Elena. Negli anni 60, Usato per le uscite con gli amici. abito numero 3, Matilde. Matilde indossa una donna a fiori con camicetta bianca, ricorrono gli anni 50. Abito numero 4, Valentina. Valentina indossa un classico completo mare anni 60. Abito numero 5, Silvia. Indossa un gilet a fiori e jeans a zampa di elefante. Siamo alla fine degli anni 60, inizio 70. Abito numero 6, Giorgia. Giorgia indossa un abito scaccato lungo, bellissimo. Siamo nei primi anni 70. Abito numero 7. Linda indossa un abito a fiori rossi e neri. Siamo negli anni 55 e 60. Numero 8, Beatrice. Beatrice indossa un abito grigio in seta con visse. Siamo negli anni 1960. Michela, numero 9. Michela indossa un abito viola dissettato con scialle. Ricorre l'anno 1949 ed era in dote al corredo da sposa. Abito numero 10, Asia. Asia indossa un abito grigio blu. Siamo nel
1965. Abito numero 11. Barbara. Barbara indossa un abito a motivi bianco-blu. Ricorre l'anno 1956. Abito numero 12. Alessia. Alessia indossa un abito a fiori con manica lunga e siamo nel 1971. Abito numero 13. Elisa. Elisa indossa un abito a trapezio corto e ricorre l'anno 1969. Abito numero 14. Beatrice. Beatrice indossa un abito nero lungo, siamo nel 1972. Abito numero 15. Mariana. Mariana indossa un abito lungo, dorato, con un mantello blu e siamo nel 1972. Adesso abbiamo terminato gli abiti e cominciamo con la lingerie. Facciamo entrare la numero 16, Chiara. Chiara indossa una camicia bianca corta, siamo nel 1971. Numero 17, Ilaria. Ilaria indossa una vestaglia lunga con camicia rosa. Siamo nell'anno 1949. In questo momento chiediamo ai giudici di porre le proprie penne perché l'abito che andiamo a presentare è fuori concorso. Quindi questi sono i 17 abiti in gara. Allora, l'abito di nonna Cecilia, chiamiamo Lisa.
abito da sposa di nonna Cecilia. Il matrimonio avvenne nell'anno 1961. Abiti datati ma di una bellezza favolosa. Questo terminiamo la sfilata. Passo la parola a Manuela, grazie. Adesso lasciamo qualche minuto ai nostri giurati. Sì, chiede la signora della giuria, la signora Badì, se potete rimettere chi ha tolto lo spolverino, chi ha tolto il mantello, la vestaglia. Abbiamo i risultati. Katia, vieni qua accanto a me e invito il presidente della giuria, Renato Trincanato, a salire sul palco e a proclamare l'abito vincitore della sfilata. Buon pomeriggio. Allora io guardo sia praticamente gli abiti, che sono uno più bello dell'altro, ma guardo anche poi chi li indossa, perché di formazione professionale devo essere. Allora, alcune le conosco perché sono vecchie volti delle mie miss, ex miss, alcune sono nuove, però davvero avete sfilato meravigliosamente, quindi un bel applauso a tutte voi perché vi siete prestate a questa meravigliosa esperienza. Suppongo, speriamo che tutti abbiamo avuto le nonne, speriamo che tutte voi ce le abbiate ancora qui e insomma, e chi non ce le ha metta, come abbiamo detto prima, la mano sulla spalla e sia il vostro angelo custode. Allora, il responso c'è anche la motivazione, ci sono belli abiti molto preziosi, bella lingerie eccetera eccetera, ma per la linea e perché rispecchia proprio molto il periodo nel quale insomma il vestito ne è degno, degnissimo rappresentante, la fascia va al vestito numero 11. L'abito appartiene a nonna Maria. Un bel applauso. I fiori. Base per terminato. Non avete portato i fiori? Non è che me l'hai fregato, fiore, non me l'hai rubata, quindi sei una santa e lo si vede. Voglio consegnare a nome di tutti questa bellissima rosa per lei. Prego. Scusate, la vostra volta. Grazie a tutte le nonne. Adesso invito il presidente della giuria a consegnare alle nonne che hanno prestato gli abiti un ricordo della giornata. Ovviamente non sono tutte qua, abbiamo i familiari e in alcuni casi, e per nonna Maria c'è la figlia, e quindi se vuoi consegnare, no, aspetta, c'è anche il figlio, ma facciamo la figlia. Questo è per la nonna Maria e questo sono solo semplici ricordi della giornata. Sì, è la figlia della nonna Maria. E poi, se vuoi, ho aggiunto un attimo, c'è nonna Iris che ha prestato gli abiti degli anni 70 e poi nonna Graziana qua presente
E poi abbiamo i familiari di nonna Argia, mi sembra, chi altri c'è ancora qua? Nonna Carolina forse? I familiari di... eccola là, la signora. Sì, e invito adesso il Presidente invece a consegnare un piccolo ricordo a tutte le ragazze. Prima di tornare a posto, se vuoi rimanere al centro, Barbara, un ultimo ringraziamento a Katia che è stata gentilissima, preziosissima, e questo è il nostro ringraziamento per te. Grazie a tutte e speriamo di avere ancora altre occasioni come queste per rivedere ancora queste bellissime ragazze e questi bellissimi abiti. Adesso a questo punto le ragazze escono. Ma prima ringrazio e saluto nuovamente tutti, le nonne, i nonni, l'amministrazione comunale, l'assessore Luana e Chiara, e Katia, le modelle, i volontari dell'Aido e dell'Auser, le volontarie del trucco e parrucco, Antonella, Stefania, Deborah, la profumeria assoluta di Alessandra di Campagna Lupia che ha fornito i trucchi per le ragazze, la fioreria Giardino di Peter che ha fornito gli addobbi per rendere più belli questa sala, poi la nonna Gina Ferri, i carabinieri di Campagna Lupia, Dove Chioggia, Smile Calzature di Coina Miela, il coro femminile veneziano naturalmente, Roberto di Fotostudio Roberto di Cominato Alessia, Mario Bonesi, nostro videomaker di Giniferro Blog, e vi ricordo che tutte le persone che si sono esibite, che hanno lavorato qua con noi, sono tutti volontari, anche il nostro tecnico del suono Manuel e il suo aiutante, sono tutti volontari, tutte persone che hanno prestato gratuitamente il loro servizio, la loro voglia di stare assieme qua con noi oggi. Quindi vi lascio adesso finalmente andare a mangiare la torta, vi ringrazio tutti, se ho dimenticato qualcuno me ne assumo la responsabilità e buon divertimento, grazie a tutti, buona serata.